A stora qui, non tagliastela è l'ora di Yuga. E l'ora d'imparare? E semi Marcoli dunque. E l'ora d'imparare con Sebi Antoni. Sitelloni. Allora, giochiamo insieme. Salute a tutti, ringraziati di essere con noi, non sta via Stella e come tutti i Mercury. Sono 16 squadre che rappresentano i collegi di corsi che si scontrano, vorranno a essere i nostri zitelloni Sabientoni a un mese di giugno. Giochiamo stasera con quelli che rappresentano stasera il collegio Letizia Laiaccio, Paolina, Tom e Edmond. Potete sciacquare la squadra di Giovanotti. Due parole, Paolina. Buongiorno, siamo i terzi bislingua di Collegio Letizia e voilà. E basta. Vi siete preparati o no? Io un po', ci abbiamo figliolato su qualche emissione e voilà. Vi piace o no? Yeah. Bon, ça va. Così no, abbiamo male. E ti la gioca stasera contro i Bastiacci. Quelli che rappresentano il collegio San Giuseppe di Bastia. Dunque, François, André, Cindy, Zaccaria, salute. Ça va? Tutto va bene? Siamo gruppo di scolari di Bastia di Collegio San Giuseppe. In nostro collegio siamo due gentili di San Giuseppe, Montesoro, Lupino e Cittadella. Abbastanza. Stessa domanda, vi siete preparati o no per giocare stasera? Yeah. Appenuccia, figliolando l'emissione, può darsi? Yeah. È un chiostro professore. Boh, non avete mica pressione? No. No, È un gioco e basta, E giochiamo ancora a me, professore, a me Sapientone, a me Patrizia Catacega, salute. Buonasera, salute. Ci rompiamo così i zitelloni, Ovvio. Ciao Sapienza, allora, giochiamo e cominciamo a giocare ancora a raffica. È l'ora di cominciare. Allora, mettete male, non tu funzo. Ci vuole rispondere il più presto possibile a un'epoca di domande. Rispondete bene e pigliate 20 punti. Ecco, ci siamo. Allora, cominciamo la prima domanda. Che giorno fu firmata l'armistizia della prima guerra mondiale? Letizia. L'11 novembre Chi è nata? 1918. Risposta una, bravo. E beh, l'armistizia dunque l'arresto di combattiti e a Bagella è giunta solo in 19. Continuiamo. In che città di Valagna sarebbe nato Christophe Colomb? Calvi. In Calvi. Calvi. Risposta una. San Giuseppe, ma non tu funzo. Conoscete la risposta di questa domanda qui, ne sono sicuro. Chi supereroe di X-Men è trattato in un film che è uscito nel 2017, Logan? Parla di Wolverine. Come l'hai contenta Paolina? Qual è? Con quei punti così? Risposta una. X-Men, celui qui a des griffes. Bon, chissà qui a di noi conosciuti, ne sono sicuro. Che simbolo si trova accanto alle bandiere corse e sarde? San Giuseppe. Testamur. Wow. Risposta una. Allora, quale è la differenza tra le due bandiere? Come è la bandiera sarda? Si presenta... Qua la bandiera non taloci. Qua... ma ci sono... Quattro qua. C'è quattro destemore e a Corsica una. Risposta buona 20 punti, dunque vi sono presi. Continuiamo con l'ultima domanda di Raffica. Geografia appena lì. Che paese ha Pechino come capacità? La capitale. Pechino, c'est la capitale de... La Chine.
A China, la Cina. A China. China, tombola. Risposta una. In chinese, come si dice in chinese? Beijing, Beijing. Ma ricordate la canzone che la cantava Katim Elua, ma di noi Francine Massiani? Milioni di biciclette in Beijing. Biciclette, Gine, milioni in Beijing. Ma ricordate questa canzone? No. Bon, Allora ci sono andrei dal stati centro. i giochi olimpici, les Jeux olympiques de Beijing. Avec l'espèce de cage d'oiseau, c'est un truc de fou. Bon, 2008. hanno preso la testa di Uyogo Perava, bon, t'as été 20 punti, sono in testa ancora 80 punti, bravi. Giochiamo a Variavia. A Variavia, una domanda, 3 possibilità di rispondere. Vi faccio una domanda e Patrizia vi faccio 3 proposte, riflettete appena, fate la vostra scelta, rispondete bene così pigliate 20 punti. Ma se vi sbagliate, vi gacciamo i 20 punti e regaliamo all'altra squadra. Cominciamo con il collegio San Giuseppe di Bastiglia, con questa prima domanda e dopo le 3 proposte di Patrizia. Di sti 3 fiumi, quale è il più lungo? Allora, il più lungo è a Graona, o Davignano o o Golu. Allez, voilà. Ugolo. Bravi. Risposta buona. Fage 90 km di lungo, il nostro Olo, un fiume emblematico. E mi da parlare appena di matematiche. Come oh no? Di sicuro. C'è il vostro professore di matematica oggi o no? No. Bon, on cassai, allez. A zappette forse. Che teorema permette di verificare che un triangolo abbia un angolo dritto Tra il teorema di Thalès, il teorema di Pitagore o il teorema di Descartes. O théorème de Pythagore. 20 sur 20. Risposta buona. Allora, awa, posto che lo sa, oggi dice come chi è il teorema di Pitagore? O théorème de Pythagore est per calcolare l'hypoténuse, c'è i due Per calcolare les deux côtés au carré per calcolare il quadrato. la somme des deux côtés au carré L'addizione di due sont égaux à l'hypoténuse. Insomma, allora, il quadrato dell'ipotenusa è uguale a somma di quadrati di due lati. Di due lati di quoi? Opposti. Ouais. No, Asano. No, io non ho mica capito. Bon, in tutti i casi, la risposta è buona dunque, avete preso 20 punti. On a trouvé le matheux dans la bande. Tocca a noi. C'est compliqué. In che paese i guerrieri sono chiamati i samurai? Tra a Ghina, a Corea di Usudu o il Giappone? I samurai. Les samouraïs de quel pays? Chine, Japon, Corée du Sud? Le samouraï. Allez, didela la giuntese. Chi mi dite? au Japon. Giappone. Oh, Giappone. Les samouraï japonais, risposta buona. Guerrieri tremendi, mitigi, che hanno avuto un'importanza sino a fine del XIX secolo e poi dopo si sono anche lì spenti. L'ultima domanda di sa variavia. Ce l'ha completa su proverbio. Va conosciuto, eh? Chi va piano va sano e chi va sano. Chi va sano va a guagno, va lontano, va a lontana. Chi va sano Va lontano. Chi va sano. Dunque, Lontano. chi va piano va sano, chi va sano va lontano. va lontano. Forse andare assai lontano, non si sa mica, perché mica. Risposta buona. Bon, ça va.
avete a metà di punti. Avete 60 punti e hanno 120 punti. Bravi! E la giocava a trappola. E ancora a trappola potete pigliare sino a 60 punti quantunque, se avete la risposta. E poi se lì si sbagliano. Allora, andiamo a cominciare un cuculeggio. Bastiaccio di San Giuseppe e a trappola. E mandare in Bastiglia, ben inteso. Come si chiama il governatore genuese che ha fatto costruire la cittadella di Bastiglia? Voilà. Voilà. Bastien, on connaît pas trop. Bon, a tempi sono bastiacci, dunque è normale di Noi siamo c'è una reagiti. trappola bastiaccia. Ce la conosce tutta la Corsica, mica solo uso Baese, uso Ruglione. E forse l'avete francato con la bocca di Vezzavona, no? Allora, Edmond, tu sei bastiaccio appena quanto. No. Sono no. a Finaiaccio. Si nadunaiaccio, ma fine. Hai l'origine in un bastia o dopo, no? Ma... Se lo disente. bon, l'avete o no? No. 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 Leonello Lomelini. Così a sano, va. Ah, je le savais. Se n'è andato da Biguglia. Era di Figiule. Se n'è andato da Biguglia per andare in Bastiglia in 1378. Era di Figiule. Concede che... 20 punti sono presi. E se rispondete a A potete pigliare dunque 40 punti. E se una unica risposta, ripigliate i vostri 20 punti. Ben voilà. Allora, come si chiama il primo giornale scritto in lingua corsa? Può darsi che l'avete studiato. Allez, bonne chance. Ah, Volete mica imparato, non no? sapere se li l'hanno Come si imparata. chiama il primo giornale scritto in lingua corsa? Y a personne en face. Pa magari potete rispondere sta faragui, ma po'. Può darsi che l'avete imparato, di sicuro. Può darsi. No. La tramontana. Ah, È venuta così, da Tramontana. Scritto da Santo Casano in 1896 in Ajaccio, a Tramontana. E beh, risposta buona. Bravo. mi stunava di uso professore che conosco, la più mica imparato qui. Dunque, avete sempre 120 punti. Ma hanno preso 70 punti di noi. Dunque a parità, 120 di noi. Bravi. Vai. Vabbè, attends. E ora gioca a Usciapacapo. Allora, e ora gioca a Usciapacapo e potete pigliare 60 punti al primo indizio. E ora cercare una personalità che conoscete forse. Ascoltate il primo indizio di Patrizia, 60 punti e poi dopo cacceremo 10 punti a ogni indizio. Per trovare questa personalità, se avete un'idea, pigliate un tuo fondo e mi date la vostra proposta. Primo indizio, Patrizia. Allora, ad un'epoca di divetti che possono anche essere qualità. Mi piace l'ingurdizia, ciò che è elettrico e psichedelico. J'ai pas trop compris. Électrique, psychédélique. C'est-à-dire. Elettric e psichedelique. Allora, un altro indizio per 50 punti. Mi sono maritata in Las Vegas e in Ajaccio. E ho viaggiato assai tra il Giappone, il Messico, la Russia e tanti altri paesi. Ajaccio. Maritata in Las Vegas, in Ajaccio. C'est Jennifer. Ha viaggiato assai. Alice. È andata al Giappone, On fait. in Russia. Un'idea, Letizia. Alizé. Qual è sa Lolita? È l'IPA. Alizé, si è maritata in Las Vegas. Si è maritata in Las Vegas, Alizé.
si è maritata anche in Ayaccio e di sicuro ha viaggiato assai. Il Giappone è conosciuto il Giappone, Messico, Russia e di Alise. Risposta buona. Allora, ci ne puede parlare appena dall'Ise, a Iacina, Guniscide. Allez. Allez-y, parlez. Parlateci appena. Maritata in cui Grégoire Léonet. voilà. Un uomo conosce, quello che ballava con Nello all'emissione di televisione. E tutto ciò che voi sapete. Hai cantato Tauliaga. Lolita. Ieri ha cantato Lolita, tante canzoni, ma di Beraghi Alise, anche se non è mica conosciuta assai in Francia, bon, è conosciuta, ma è di più conosciuta altro. In del mondo, Giappone, Messico, Russia, viaggiata assai, poi di una ballerina di noi, l'abbiamo vista in Danse avec les stars, e chi si può dire di noi, a Zogumare, un mistero era Mylène Farmer, e dopo si seriano ammusciate perché chi hanno vinto sei soldi, non i eventi dei dischi d'Alizé, dunque dopo sarà stata una storia di contratti che si sono ammusciati. Ha fondato una scuola di danza di noi. In due. In Ayaccio. Ha detto che la si fermava di cantare e voleva consacrarsi a Uballo, anche suo marito in Ayaccio. Ah, beh, conosce bene, conosce bene. 120 punti. Ma quelli che si qualificano per la seguita, quelli che rappresentano il Giuletizia, anche 210 punti. L'aventure continue. Allez, rigali. Cu Vito, i nostri zideloni sapientoni facendo vincere 250 euro a Usogulei. La glassa finalista si andrà in Italia con la compagnia Corsica Ferries. L'altri sono da poter fare un bello spuntino tutti insieme con i prodotti nostrali di Corsica Gastronomia. Ecco, un altro collegio qualificato per i quarti di finale e la continua sino a un mese di giugno e ci sarà la finale di i Zitelloni. Sabientoni, quante di Nasania o Patrizia? 16 squadre, dunque un'epoca di scuole di Corsica Sana che si sono iscritte, con i professori che vanno a lavorare e di una maniera di invitare gli esperti sa lingua qui a televisione con tutti gli spettatori che sentono e vediamo che queste scuole di lingue facendo bravo a queste idee, vediamo, parlano, si esprimono, hanno conoscenze tante nella Corsica e nel mondo. Dunque, ne siamo fieri di nostre burleve. Ecco. E abbiamo inteso per la prima volta il teorema di Pitagora in lingua corsa. Volete sciaccamanare due belle squadre di stasera? Voglio ringraziare di noi a me Sabientone, a me Patrizia che tacega per piacere. Basterà per stasera, da qui una stundetta l'informazione non ta via stella e noi ci ritroveremo da qui a poco e poi Marco Ricchi bene dunque per la seguita di Sabientoni Zidelloni. Allez, per ora, ciao!